La notte della Taranta La notte è il lune, il cielo senza stelle, una luce, i nostri lumi. Su un terrazzo mediterraneo, al ritmico scialare della risacca, sode leggera, lontana, l'eco di una musica amena, canto d'amore che l'animo invade. In vita, sua dente si insinua, suona, stuzzica, pizzica, mozzica, e ogni corda viene elastica. Lascia l'indugio, tenera fanciulla, e non più ritrosa, ma generosa Taranta. Convulsa le membra agita, invasata baccante, le chiome scarmigliate, le braccia avvilluppate, le gambe spalancate. Rotanti gli occhi, da furor sacro presa, concediti ora all'amore.